Il 4 marzo celebriamo la Giornata Mondiale dell'Obesità, un'importante occasione per sensibilizzare l'opinione pubblica, i decisori politici e i professionisti della sanità sull'impatto dell'obesità a livello mondiale e nazionale. Si stima che entro il 2035 la metà della popolazione mondiale sarà affetta da obesità. Per quanto riguarda l'Italia, gli ultimi dati dimostrano come l'11,8% della popolazione adulta sia affetta da obesità e il 36% da sovrappeso, che significa che quasi la metà degli italiani ha un eccesso di peso. Questi dati dimostrano un aumento progressivo dell'obesità nel nostro paese. La situazione è ancora più preoccupante se ci spostiamo verso l'età infantile, dove quasi il 10% dei bambini fra 8 e 9 anni presentano obesità e il 19% presentano sovrappeso. E naturalmente questa è una situazione che va attenzionata perché proprio a questo livello, a livello scolastico, va sensibilizzata la popolazione in termini di educazione, prevenzione e trattamento precoce dell'obesità. L'obesità si associa a un elevato rischio di sviluppare complicanze come il diabete, l'ipertensione, la dislipidemia e quindi eventi cardiovascolari come infarto, ictus, vasculopatia periferica, ma anche problematiche a livello renale, a livello epatico, a livello osteoarticolare. E molto importante, l'obesità si associa ad un aumentato rischio di neoplasie. L'Italia è il primo paese al mondo ad aver riconosciuto l'obesità come malattia cronica, progressiva e recidivante con la legge Pella dell'ottobre del 2025. In Veneto, da circa 10 anni, è stata istituita la rete Veneta per l'obesità, il cui centro coordinatore è il Centro regionale per la diagnosi e il trattamento integrato dell'obesità, che io ho il piacere di coordinare e che si trova presso la Clinica Medica Terza dell'azienda ospedaliera di Padova. In questo centro offriamo alle persone con obesità un percorso integrato multidisciplinare che comprende visite internistiche per obesità, con valutazione delle eventuali complicanze dell'obesità presenti, un counseling nutrizionale, se necessario un supporto psicologico e il disegno di programmi personalizzati di attività fisica. Viene quindi considerata l'opzione terapeutica migliore per il paziente, sia essa di tipo medico o di tipo chirurgico, e a questo proposito c'è un'integrazione completa con i colleghi della chirurgia bariatrica. Questi sono gli ambulatori afferenti alla Clinica Medica Terza che si occupano del trattamento bariatrico. Buongiorno, noi riceviamo gli utenti che eseguono una prima visita internistica bariatrica o una prima visita chirurgica bariatrica al centro clinico ambulatoriale oppure all'ospedale Giustinianeo presso il centro dell'unità della chirurgia bariatrica. I pazienti, nel momento in cui vengono contattati da parte nostra, riceveranno gli appuntamenti per lo screening endocrino-metabolico, il primo colloquio con la nutrizionista. Nel caso il medico ritiene opportuno far eseguire ai pazienti anche delle indagini ulteriori, quali un'ecografia epatica con fibroscan, ecocardio o monitoraggi pressori delle 24 ore, i pazienti vengono presi in carico in questo ambulatorio dove riceveranno le prestazioni che sono state richieste dai medici. Buongiorno signora, prima volta che viene qui da noi dietisti, vero? Sì. La manda qui da noi il medico chirurgo, vedo, Sì. e per fare una prima valutazione dietistica. Quindi oggi magari vediamo insieme un po' come si alimenta, quali sono le sue abitudini alimentari. Buongiorno e benvenuti nel reparto di chirurgia bariatrica dell'azienda ospedale Università di Padova. I pazienti che accedono al reparto di chirurgia bariatrica
vengono istruiti ad essere autonomi il prima possibile. Fin dal rientro dalla sala operatoria i pazienti vengono aiutati a mettersi seduti nella sedia e poi vengono aiutati a mobilizzarsi anche in corridoio il prima possibile. In regime di ricovero, dopo l'intervento di chirurgia bariatrica, avviene l'incontro con il dietista, dove viene consegnato anche un opuscolo informativo per quanto riguarda le modalità di rialimentazione dopo l'intervento, in particolare nelle prime settimane post-operatorie, con le indicazioni più precise riguardo quella che è l'integrazione proteica e multivitaminica.